...veramente scatenati, sono giur ma irresistibile C'è un ragazzo capitano, che nel cuore è un veterano Il pirata più temibile In questa nave di pirati, noi siamo capitati Cercando quel tesoro che si chiama One Piece E in mezzo al mare, pure grigio, sale questo grido Giur ma, andiamo tutti all'arra in bacio Forza, vediamo adesso che ha coraggio Niente, è più importante che il tesoro Ma chissà dove sarà, un solo grido Giur ma, c'è un bastimento di cosa importa Non siamo nelle sette mani, niente Oltre a sua marcia adesso siamo qua Avanti che si va, un solo grido